Giochi di parole Le tue labbra sono di uno splendore bagnato, somigliano a un bosco che sussurra nel temporale, al fuoco che incenerisce la secolare tenacia degli alberi, alle parole zitte nella notte dentro cui ci addormentiamo, e l'acqua e il fuoco si sommano, e l'addizione di alberi e temporali ti fanno ridere, e le capriole delle parole sono il nostro gioco preferito, e mettiamo un piede dopo l'altro, e la strada, che non c'era, si svela.